L'assessorato alla cultura del comune di Cividale del Friuli è lieto di celebrare il Dante D. dal teatro comunale Adelaide Ristori, una giornata istituita dal Ministero della Cultura per onorare la grandezza del sommo poeta, che ha donato all'umanità tutta la Divina Commedia, un viaggio in terra, nei cieli e nel sottosuolo che ad oggi costituisce il più grande immaginario di tutte le epoche, in lingua toscano-volgare che sarebbe diventata poi la lingua italiana. Il tributo quindi della città di Cividale del Friuli al sommo poeta attraverso una lettura scenica ad opera del professor Andrea Zuccolo dal teatro comunale Adelaide Ristori. I cominciai Poeta, volentieri parlerei a quei due che insieme vanno, e paionsi al vento esser leggeri, ed egli a me. Vedrai Vedrai Quando saranno più presso a noi, e tu allor li priega, per quello amor che i mena, ed ei verranno. Sii tosto, come il vento a noi li piega, mossi la voce. O anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega. Quali colombe, dal disio chiamate, con l'ali alzate e ferme al dolce nido, vegnon per l'aere, dal voler portate, Cotali uscir della schiera, ovedido, a noi venendo per l'aere maligno, si forte fu l'affettuoso grido. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi, che teniemmo il mondo di sanguigno, Se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, oicai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire, e che parlar vi piace, noi udiremo, e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, si tace. Siede la terra, dove nata fui, sulla marina, dove il po' discende, per aver pace coi seguaci sui. Amor, calcor gentile, ratto s'apprende, prese costui della bella persona, che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor, canullo amato, amar perdona, mi prese del costui piacersi forte, che come vedi, ancor non m'abbandona. Amor, condusse noi ad una morte. Amor, condusse noi ad una morte. Amor, condusse noi ad una morte. Ad una morte. Amor, condusse noi amicili, che pensé, quando rispuosi. Cominciai, Oh, lasso, quanti dolci pensier, quanto disio, menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro, e parlai io, e cominciai. Francesca, i tuoi martiri a lagrimar mi fanno, tristo e pio. Ma dimmi, al tempo di dolci sospiri, a che e come concedette amore, che conosceste i dubbiosi disiri, e quella a me? Nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sa il tuo dottore, ma sa conoscer la prima radice del nostro amor, tu hai cotanto affetto. Dirò come colui che piange e dice, noi leggiavamo un giorno per diletto, di lancialotto, come amor lo strinse. Soli eravamo, e senza alcun sospetto, per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura. E scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso, esser baciato da cotanto amante, questi, che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto, fu il libro, e chi lo scrisse, quel giorno più non vi leggemmo, avante. Mentre che l'uno spirito, questo disse, l'altro piangea, sì che di pietade, io venni, men, così com'io morisse, e caddi, come corpo morto, cade. La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator, forbendola ai capelli del capo che gli avea di retro guasto. Poi cominciò. Tu vuoi ch'io rinovelli disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando pria ch'io ne favelli. Ma se le mie parole esser die insieme che frutti infami al traditor ch'io rodo parlare e lagrimar vedrà insieme io non so chi tu sei né per che modo venuto sei qua giù, ma Fiorentino mi sembri veramente a te quando io todo. Tu dei saper ch'io fui Conte Ugolino e questi è l'Arcivescovo Ruggieri. Or ti dirò perché i son tal vicino che per l'effetto dei suoi mai pensieri fidandomi di lui io fossi preso e poscia morto dir non è mestieri però quel che non puoi avere inteso ciò è come la morte mia fu cruda udirai e saprai chi sei m'ha offeso. Breve pertugio dentro dalla muda la qual per me ha il titol della fame e in che conviene ancor ch'altrui si chiuda m'avea mostrato per lo suo forame più lune già quando io feci il malsonno che del futuro mi squarciò il velame questi pareva a me maestro e donno cacciando il lupo e i lupicini al monte perché i pisang veder lucca non ponno con cagne magre studiose e conte gualandi con sismondi e con lanfranchi s'avea messi dinanzi dalla fronte in picciol corso mi parieno stanchi lo padre e i figli e con la guta e scane mi parea lo veder fenderli fianchi quando fui desto innanzi la dimane pianger sentii fra il sonno i miei figliuoli che eran con me e domandar del pane ben sei crudel se tu già non ti duoli pensando ciò che il mio cor s'annunziava e se non piangi di che pianger suoli già erandesti e l'ora s'appressava che il cibo ne solea essere addotto e per suo sogno ciascun dubitava e io sentii chiavar l'uscio di sotto all'orribile torre ond'io guardai nel viso ai miei figliuoi senza far motto io non piangea sì dentro in petrai piangevan egli e Anselmuccio mio disse tu guardi sì padre che hai perciò non lacrimai né rispuosi io tutto quel giorno né la notte appresso infin che l'altro sol nel mondo uscìo come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere e io scorsi per quattro visi il mio aspetto stesso ambo le man per lo dolor mi morsi ed ei pensando che il fessi per voglia di manicar di subito le vorsi e disser padre assai ci fia mendoglia se tu mangi di noi tu ne vestisti queste misere carni e tu le spoglia qui quietai mi allor per non farli più tristi lo dì e l'altro stemmo tutti muti ai dura terra perché non t'apristi poscia che fummo al quarto di venuti caddo mi si gettò disteso ai piedi dicendo padre mio che non m'aiuti qui vi morì e come tu mi vedi vidio cascarli tre ad uno ad uno tra il quinto di e il sesto ondì o mi diedi già cieco a brancolar sovra ciascuno e due di li chiamai poi che fur morti poscia più che il dolor potè il digiuno quando ebbe detto ciò con gli occhi torti riprese il teschio misero coi denti che furo all'osso come d'un can forti ai pisa vituperio delle genti del bel paese là dove il si sona poiché i vicini a te punir son lenti movasi la capraia e la gorgona e faccian siepe ad arno in sulla foce si che li anniegh in te ogni persona era già allora che volge il disio ai naviganti e intenerisce il core lo dì candetto ai dolci amici addio e che lo novo peregrin d'amore punge se iode squilla di lontano che paia il giorno pianger che si more quando io incominciai a render vano l'udire e ammirare una dell'alme surta che l'ascoltar chiedea con mano e la giunse elevò ambo le palme ficcando gli occhi verso l'oriente come dicesse a dio d'altro non calme te lucis ante si devotamente le uscio di bocca e con si dolci note che fece me a me uscir di mente e l'altre poi dolcemente e devote seguitar lei per tutto l'inno intero avendo gli occhi alle superne rote aguzza qui lettor ben gli occhi al vero che il velo è ora ben tanto sottile certo che il trapassar dentro è leggero io vidi quello esercito gentile tacito poscia riguardare in sue quasi aspettando pallido e umile e vidi uscir dell'alto e scender giù due angeli con due spade affocate tronche e private delle punte sue verdi come fogliette pur monate erano in veste che daver di penne percosse traean dietro e ventilate l'un poco sovra noi a star si venne e l'altro scese in l'opposita sponda sì che la gente in mezzo si contenne ben discernea in lor la testa bionda ma nella faccia l'occhio si smarria come virtù che troppo si confonda al padre al figlio allo spirito santo cominciò gloria tutto il paradiso sì che me nebriava il dolce canto ciò che io vedeva mi sembiava un riso dell'universo perché mia ebbrezza intrava per l'udire e per l'oviso o gioia o ineffabile allegrezza o vita integra d'amore e di pace o senza brama sicura ricchezza dinanzi agli occhi miei le quattro face stavano accese e quella che pria venne incominciò a farsi più vivace e tal nella sembianza sua divenne qual diverrebbe giove se li e marte fossero augelli e cambiassersi penne a provvedenza provvedenza che qui vi comparte vice ed ufficio nel beato coro silenzio posto avea da ogni parte quando quando io udì se io mi trascoloro non ti maravigliar che dicend'io vedrai trascolorar tutti costoro quelli cos'urpa in terra il luogo mio il luogo mio il luogo mio che vaca nella presenza del figliuol di dio fatta del cimiterio mio cloaca del sangue e della puzza onde il perverso che cadde di quassù laggiù si placa di quel color che per lo sole avverso nube di pigne da sera e da mane vidio allora tutto il ciel cosperso e come donna onesta che permane di sé sicura e per l'altrui fallanza pur ascoltando timida si fane così beatrice trasmutò sembianza e tale eclisse credo che in ciel fue quando patì la suprema possanza poi procedetter le parole sue con voce tanto da sé trasmutata che la sembianza non si mutò più e non fu la sposa di Cristo allevata del sangue mio di lin di quel di cleto per essere ad acquisto d'oro usata ma per acquisto desto viver lieto e sisto e pio e calisto e urbano sparser lo sangue dopo molto fleto non fu nostra intenzion cadestra a mano di nostri successor parte sedesse parte dall'altra del popol cristiano né che le chiavi che mi fuor concesse divenisser signaculo in vessillo che contrabattezzati combattesse né che io fossi figura di sigillo a privilegi venduti e mendaci ondio sovente arrosso e di sfavillo in vesta di pastor lupi rapaci si veggion di quassù per tutti i paschi o difesa di dio perché pur giaci del sangue nostro caorsini e guaschi s'apparecchiano di bere o buon principio a che vilfine convien che tu caschi ma l'alta provvedenza che con scipio difese a roma la gloria del mondo soccorrà tosto sicom'io concipio e tu figliuol che per lo mortal pondo ancor giù tornerai apri la bocca e non nasconder quel ch'io non nascondo o o o o o o o Grazie a tutti